I dodici cacciatori, fratelli Grimm C'era una volta un principe che aveva una fidanzata e l'amava teneramente. Un giorno, che se ne stava con lei tutto felice, gli giunse notizia che il padre era in fin di vita e desiderava vederlo ancora una volta prima di morire. Allora disse alla sua diletta, devo partire e lasciarti, ma ti do questo anello per mio ricordo e quando sarò re, tornerò e ti porterò a casa mia. Poi se ne partì a cavallo e quando arrivò, il padre era amorebondo e gli disse Carissimo figlio, ho voluto vederti ancora una volta prima di morire. Promettimi di sposarti secondo la mia volontà. E gli nominò una certa principessa che doveva diventare sua moglie. Il figlio era così afflitto che disse senza pensarci Sì, caro babbo, sarà fatta la vostra volontà. E il re chiuse gli occhi e morì. Il principe fu proclamato re e trascorso il tempo del lutto dovette mantenere quel che aveva promesso al padre. fece chiedere la mano della principessa e gli fu accordata. La sua prima fidanzata lo seppe e si afflisse tanto dell'infedeltà che quasi ne morì. Allora suo padre le disse Figliola cara, perché sei così triste? Qualunque cosa desideri l'avrai. E la pensò un momento Poi disse Caro babbo Desidero undici fanciulle che mi siano del tutto simili di volto e di persona Disse il padre Se è possibile il tuo desiderio sarà esaudito E mandò a cercare in tutto il regno Finché si trovarono undici fanciulle Del tutto simili a sua figlia Di volto e di persona E si presentarono alla principessa Che ordinò dodici abiti da cacciatore Tutti uguali E le undici fanciulle Dovettero indossarli Ella Indossò il dodicesimo Poi prese congedo dal padre E se ne andò con loro Cavalcò fino alla reggia del suo antico fidanzato Che tanto amava Gli domandò Se non gli occorressero dei cacciatori E se non volesse prenderli tutti al suo servizio Il re La guardò Senza riconoscerla Ma erano proprio bei ragazzi Ed egli disse che Sì Gli avrebbe presi volentieri E così diventarono I dodici cacciatori del re Ma il re Aveva un leone Che era una bestia bizzarra Sapeva Tutto quel che era occulto E segreto E così fu Che una sera disse al re Tu credi di avere dodici cacciatori Sì Disse il re Sono dodici cacciatori Ti sbagli Replicò il leone Sono dodici fanciulle Rispose il re Non è possibile Come lo proverai? Oh Fa sparger dei ceci nell'anticamera Rispose il leone E lo vedrai subito Gli uomini Hanno un passo fermo Se camminano sui ceci Non se ne muove uno Ma le fanciulle Zampettano Sgambettano E strisciano E fan rotolare i ceci Il re Approvò il consiglio E lo seguì Ma c'era un servo del re Che proteggeva i cacciatori E quando udì Che voleva metterli alla prova Andò da loro A ripeter tutto E disse Il leone Vuole provare al re Che siete fanciulle La principessa lo ringraziò E poi disse alle sue donzelle Vincetevi E camminate sui ceci Con passo fermo Quando il mattino dopo Il re fece chiamare I dodici cacciatori Ed essi entrarono Nell'anticamera Dove erano sparsi i ceci Ci camminarono sopra Con tanta fermezza E avevano un passo Così pesante e sicuro Che neppure uno Rotolò Ne si mosse Se ne andarono E il re disse al leone Mi ha ingannato Camminano proprio come uomini Rispose il leone Sapevano che sarebbero state messe alla prova E si sono vinte Ma fa portare Nell'anticamera Dodici filatoi Ci si avvicineranno con piacere E questo Nessun uomo lo fa Il re Approvò il consiglio E fece portare I filatoi Nell'anticamera Ma il servo Che proteggeva i cacciatori Andò da loro E svelò Quel che si macchinava La principessa Appena furon sole Disse alle sue undici Fanciulle Vincetevi E non guardate i filatoi E quando il mattino dopo Il re fece chiamare i suoi dodici cacciatori Questi attraversarono l'anticamera Senza guardarli affatto Allora il re Tornò a dire al leone Mi ha ingannato Sono uomini Non han guardato i filatoi Il leone rispose Sapevano che sarebbero state messe alla prova E si sono vinte Ma il re Non volle più credergli Durante la caccia I dodici seguivano sempre il re Che li amava sempre di più Ed ecco un giorno Mentre cacciavano Si annunciò Che stava per giunger la sposa E quella vera Si afflisse tanto della notizia Che le parve di morire E cadde Priva di sensi Il re Credendo che al suo caro cacciatore Fosse successa una disgrazia Corsa ad aiutarlo E gli tolse il guanto Ed ecco Vide l'anello Che aveva dato alla sua prima fidanzata E guardandola in viso La riconobbe Tutto commosso la baciò E quando l'aprì gli occhi le disse Tu sei mia E io sono tuo E questo nessuno al mondo potrà mutarlo Spedì un messo all'altra Pregandola di tornare nel suo regno Perché egli aveva già una sposa E chi ritrova la sua vecchia chiave Non ha bisogno di quella nuova Poi Foron celebrate le nozze E il leone tornò in grazia Perché aveva pur detto la verità Pregandola di tornare nel suo regno Pregandola di tornare nel suo regno E il leone tornare nel suo regno Puąć un regno Per e quindi Pregandola di tornare nel tuo regno Di tornare nel suo regno Chi관